Bellissima Subaru Outback, in prezzo Outback, versione bicolor, stupenda con questo suo verde e argento questo in particolare è un 2.125 cavalli aspirato benzina con solamente 96.800 chilometri, per quest'auto sono veramente pochi, climatizzatore automatico e ridotte perché la versione non turbo ha le ridotte, cerchi in lega, ha un'estetica particolare ce ne sono veramente poche in questa colorazione. L'auto è un dicembre del 2006, davvero un'auto che vi può portare ovunque e con grande affidabilità.